Ciao, complimenti, sei splendida forma, sei bellissima. Oh, dov'hai? Stai attenta. È la prima volta che mi dici che sono bella. A scuola mi chiamavi Sogliela. Anche te non sei messo male. Non mi metterai in imbalazzo. Lo sai che al liceo ero innamorata di te? Ah, non eri l'unica, sai? Solo che ero timida e non te l'ho mai detto. Anche ero parecchio timido. Chissà. Se avessi avuto il coraggio di dirtelo, forse la mia vita sarebbe andata in modo diverso. Dai, cosa vuoi? La nostra vita non dipende da noi, c'è un destino. Invece della sauna ho optato scioccamente per il bagno turco e a un certo punto ho avuto come un mancamento una specie di crisi vagale e una fibrillazione. Io praticamente ho visto in faccia la morte. Eccolo là il mio destino. Allora... Allora...